Ora, ora che mancano due minuti alla nascita del tuo figliolo ti fai vivo? Ora ti fai vivo? Certo, c'è una ghigna che ci rimbalza la ciaini. Ora, ora che non ti voglio più, ora che non ti amo più. Misia, io ti ho sempre voluto bene. Ma chi lo è visto, un scemo? Sai, dicono tutti che sarà un maschio. Senti lì, senti lì che popò di pedate. Lo chiamerò... lo chiameremo. Donato. Donato? Qualcosa che non va? Non ti piace? E chi si azzarra di nulla?